Agropoli conferma per l'estate 2017 le sue bandiere blu per le spiagge e per gli approdi turistici. Si è tenuta infatti questa mattina a Roma, presso la sede del Centro Nazionale per le Ricerche, la tradizionale cerimonia di consegna dell'ambito riconoscimento da parte della FEA Italia. Per l'occasione era presente l'assessore Massimo Laporta per la consegna ufficiale della bandiera blu alla città di Agropoli. Il vessillo, per l'esattezza il diciottesimo, sventolerà nel corso della stagione balneare sul litorale agropolese della Baia di Trentova e sul lungomare San Marco e nel porto turistico della città. Si tratta di un importante riconoscimento che testimonia il rispetto di rigidi parametri internazionali in tema di turismo ecosostenibile e l'eccellente qualità delle acque. Inoltre tali parametri non riguardano solo le spiagge e le acque attraverso la valutazione di dati certificati, ma una serie di fattori che vanno dai servizi offerti alla politica ambientale fino alle iniziative di educazione ambientale attivate nel corso dell'intero anno. Anche quest'anno la Campania, in particolare il Cilento, ha fatto il pienone di bandiere blu. Oltre ad Agropoli il riconoscimento è stato confermato anche quest'anno per le località di Capaccio Pestum, Castellabate, Monte Corice con Agnone e Capitello, Pullica con Acciaroli e Pioppi, Casalvelino, Ascea, Pisciotta, Centola Palinuro, Vibonati, Villa Mare, San Mauro Cilento e Sapri.